il corpo dondolava dolcemente il suo sguardo rovesciato sul mondo si perdeva al di là della porta i suoi occhi erano aperti su verità tacciute da millenni e sorrideva le mani erano legate dietro la schiena e un'altra grossa corda era assicurata alla caviglia destra e a un robusto ramo da cui pensolava come un macabro fantoccio l'estremo sacrificio era stato compiuto il vento soffia con insistenza alza la sabbia in piccole spirali sul belvedere delle maschere soffia caldo su una spiaggia lontana soffia anche lungo la sigla alla fine del mondo girano i continenti gli oceani gli stati girano gli interessi i sogni gli uomini soffia il vento sempre più forte raccogliendo e raccontando le storie del mondo su una spiaggia lontana soffia caldo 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 su una spiaggia lontana soffia caldo